Non ti preoccupare Quello è un prebisio Ti so se tu ti avvicini a una signorina e te non ti vuoi che cosa fa? Ehi, alondanati E vedi, così fanno lui Non li tirerà mai il morsico a gol E' vero gol Quella è innamorata però non si vuole avvicinare